classico schema 3-5-2. Con i compagni per dargli una mano. Prova la botta, grande parata, super portiere. A disposizione, cerca la rete, il portiere blocca senza problemi. Bene la trama qui, prova a sorprenderlo. Qui vediamo tutta la sua rabbia per l'occasione mancata. Lanza fame ed è gol! Rete! Ecco il gol, vediamo anche da quest'altra angolazione. Si chiude il primo tempo, squadre che tornano negli spogliatoi, 1-0 alla fine della prima frazione. Tutto pronto, si parte con il secondo tempo. La allontana di pugno. Gran tiro, ha mancato completamente il bersaglio. Una brutta conclusione, manca completamente il bersaglio. Sfruttato questo possesso però. Prova la botta, il portiere dice di no. E sarà calcio di rigore. Fallo molto duro, forse. E c'è il gol. Propone il gol da un'altra angolazione. Kaic! Grande intervento del portiere. Soriano si rispetta. Ha spazio per tirare, palla che finisce fuori, non di molto. Esce e recupera il pallone. E sarà rigore. Calcio di rigore ed espulsione. Ora dovranno giocare anche con un uomo in meno. Sta andando tutto a rotoli per questa squadra, Pierluigi. Questa è un'entrata nettamente fallosa, in scivolata. Troppo irruente, ha sbagliato il tempo della scivolata. Non sbaglia. Rivediamo questo gol da un'altra angolazione. Insormontabile. Eccolo il fischio dell'arbitro, 3-0 il risultato finale.